Vito! E' il basciù stesso eh! Il basciù stesso eh! Grazie a tutti. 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 Oh! Oh! Ma il Vito dov'è? Grazie a tutti. Sto molto pelato anch'io da lì, stavolta. Stavolta sto arrivato su pelato anch'io però. E arrivi da sotto, no, dovevo aprire un pelino prima ancora, perché così arrivi un po' slanciato vai via.